Una volta ho sonato che eravamo innamorati, ma potevo vedere solo me stesso. Quando mi hai toccato, sono sparito. L'impegno non è mai stato il mio talento, l'amore estivo e fugaci. Ho sonato che era la nostra ottima notte sulla terra. L'assenzione di inevitabili destino ci cercano. Un vuoto, un'assenzione di indescrivibili. Dove andrei dopo la fine? La fine di tutto sulla punta della mia dita. Interiazzata ed ogni respiro. Ho sonato che stavo scappando da nulla. Non avevo mai spennuto prima. Odio sapere che non ci potrebbe essere nulla. Ho sonato che mi sono portato allo specchio. Non li vedevo, ma qualcuno molto estraneo da me. Capito quando mi sogno svegliato che non sapivo cose avrei visto comunque. Che ero io? Questi sogni sono così veritieri, più onesti di quanto potrei mai sperare di essere. Le nostre visioni sono elevate, le esperienze ed emozioni diversi. Ma noi tutti sogniamo. Mi rifiuto di credere che siano solo sostanze chimiche. Dovano essere qualcosa mi noto più svegliare. Lo sonato di essere solo è stato il sogno più terrificante che mi hai mai avuto. Ero solo. Ero solo. Ero solo. Ero solo. Sono in bianco e nero ora. A volte vedo rosso. Non posso suonare nient'altro altro. I miei sogni mi portano chiarezza. Ma non pace. Oggi forse hai solo bisogno di imparare la mia lingua. Me nemmeno incnosco il linguaggio dei sogni. Oggi forse hai solo bisogno di imparare la mia lingua. Grazie a tutti.